Ciao! Allora, leggiamo brevemente la storia della Torre di Babele. Siamo nel capitolo 11 della Genesi e si dice tutta la terra aveva un'unica lingua. Ecco, dobbiamo sapere che quando nella Bibbia si usa la terra è sempre difficile distinguere. Tutta la terra aveva un'unica lingua e uniche parole. Emigrando dall'Oriente, gli uomini capitarono in una pianura nella regione di Sinar. Sinar è il termine biblico con il quale si indica la terra di Sumer, cioè siamo in Mesopotamia, e vi si stabilirono. Si dissero l'un l'altro, venite, facciamoci mattoni e cuociamoli al fuoco. Ecco, questa è una notazione importante, nel senso che i mattoni, sapete, venivano fatti impastando l'argilla e poi in genere venivano lasciati al sole ed era il sole che provvedeva a farla seccare, quindi diciamo così a cuocerli con il suo calore. In realtà il farli cuocere veramente nei forni serviva a dare a quei mattoni una capacità di resistenza maggiore alle sollecitazioni, ai pesi che dovevano sopportare, e quindi c'erano proprio anche le costruzioni fatte in parte di mattoni cotti al sole e in parte di mattoni cotti nel forno, che venivano utilizzati per quegli elementi strutturali che dovevano appunto servire a dare maggiore resistenza all'intera costruzione. Quindi questa annotazione è interessante. Il mattone servì loro da pietra, il bitume da malta. Poi disse: venite, costruiamoci una città e una torre. Ecco, noi normalmente sentiamo parlare della Torre di Babele, cioè come se queste persone fossero arrivate in questa pianura e avessero detto facciamoci una torre. No, facciamoci una città che ha una torre, cioè facciamoci un luogo nel quale ci stabiliamo, che è una cosa molto diversa anche per tutto il concetto e per le cose che adesso leggeremo anche prendendole da altri testi. E quindi facciamoci una città e una torre la cui cima tocchi il cielo. Anche qui questa traduzione, la cui cima tocchi il cielo, non rispetta ciò che dice esattamente la lingua ebraica, perché la lingua ebraica dice esattamente, ve lo faccio vedere anche se poi magari qualcuno potrà andare a verificare, qui dice esattamente Ve Roshò, cioè è la sua cima, cioè la sua parte alta, e poi c'è la Bet Shamaim, che vuol dire dentro il cielo, non che tocchi il cielo. Quindi è una cosa diversa, cioè la cima deve servire per entrare dentro il cielo. Capite? Il concetto è veramente diverso da quello che ci viene raccontato. Anche perché sappiamo, e ce lo dice tutta la tradizione, che quando si parla di questa torre che poi viene identificata con Babilonia, si parla di una ziggurat, no? Le classiche torri a gradoni che troviamo in Mesopotamia. Francamente mi viene un po' da sorridere, no? Perché si dice che questo popolo era talmente arrogante che voleva costruirsi una torre per toccare il cielo, quindi per toccare la dimora di Dio. Cominciano a impastare i mattoni, li mettono al sole, oppure costruiscono forni per far cuocere i mattoni e poi impiegarci settimane, se non qualche mese, per costruire una torre, forse dell'altezza di 30, 40, 50, 60 metri, per toccare il cielo. Con la loro arroganza, così credono di toccare il cielo dove c'è l'abitazione di Dio. Io vi dico francamente, quando sento raccontare questa storia mi viene sempre da sorridere, anche perché poi leggeremo altre cose in altri testi che ci fanno capire come le cose non stessero assolutamente così. Poi, tra l'altro, ci si dice che arrivavano da Oriente, e a oriente della Mesopotamia ci sono i Monti Zagros, che è una catena che supera i 3.000, se non sbaglio addirittura i 4.000 metri. Ora voi capite che se voglio toccare il cielo ci metto magari 6, 7, 8 ore, se vogliamo metterci una tappa notturna in mezzo, ci metto 2 giorni, ma salgo a 3.500 metri e invece di metterci mesi a costruire un qualcosa che mi porterà a 50 metri da terra. Capite che la spiegazione non sta né in cielo né in terra, cioè quindi o gli sprovveduti erano questi poveretti che costruiscono questa torre, o lo sprovveduto è colui che ha scritto questo testo avendo in mente l'idea di scrivere un'allegoria, una metafora per rappresentare l'arroganza degli uomini. Ecco, proprio come dire, non sta né in cielo né in terra, almeno
secondo me, secondo quei soliti ragionamenti che io sono abituato a fare. Quindi la cui cima tocchi il cielo non è così. La cui cima consenta di stare dentro il cielo. E poi dice facciamoci un nome per non disperderci su tutta la terra. Facciamoci un nome. Cosa vuol dire farsi un nome per non disperdersi? È veramente difficile da capire. Leggendo altri testi capiremo meglio qual era l'intenzione. Ma il Signore scese a vedere la città. Quindi il Signore in ebraico c'è Yahweh, Yahweh scende a vedere la città. Scende. Yahweh sarebbe Dio. Però per vedere, come in altri passi della Bibbia, ha bisogno di scendere, cioè ha bisogno di venire a vedere con i propri occhi, a vedere la città e la torre che i figli degli uomini stavano costruendo. Scendiamo dunque, dice, al plurale. E quindi questo già comincia a darci l'idea del fatto che lui, come è evidente in tutta la Bibbia, facesse parte di un gruppo. Ho scritto ampiamente delle lotte tra i gruppi, delle lotte militari, vere e proprie guerre che hanno coinvolto anche Sodoma e Gomorra, nei gruppi tra gli Elohim, e quindi lui invita i suoi, e in ebraico c'è proprio il verbo al coortativo, nella prima persona plurale, cioè scendiamo, dai, andiamo a vedere e interveniamo, no? E interveniamo, diciamo, qui dice confondendo la lingua. E quindi siamo rimasti a sta storia del facciamoci un nome. Però leggiamo così la storia come ci viene raccontata, per esempio, da Giuseppe Flavio nelle sue Antichità giudaiche. Vi ho già detto che Giuseppe Flavio era uno storico giudeo-romano, tra l'altro lui apparteneva a una delle famiglie sacerdotali più importanti del Tempio di Gerusalemme e quindi era un profondo conoscitore della storia ebraica. Ci parla anche lui, ovviamente, lui raccontava la storia ai Romani, di questa vicenda. E già vi ricordate che vi ho letto come lui racconti che quando Noè è arrivato con la sua arca su quell'altura dove finalmente ha potuto toccare la terraferma, ha trovato un sacco di altre persone che si erano portate lì proprio per sfuggire a queste acque che stavano salendo. E queste alture, dice la Bibbia, sono le alture dell'Urartu, ma non identifica una montagna, quindi poteva essere un'altura anche soltanto di qualche centinaio di metri, ma insomma questo non è possibile determinarlo. Allora trovano queste altre persone. Andiamo avanti nella descrizione. I figli di Noè erano tre, Sem, Jafet e Cam, nati 100 anni prima del diluvio. Furono i primi a discendere dai monti al piano e stabilirono quivi la loro dimora. Furono i primi, cioè la famiglia di Noè scese per prima perché gli altri ancora stavano su. E difatti gli altri, e quindi qui ribadisce il fatto che c'erano un sacco di altre persone, questo è curiosissimo, perché intanto sgombra il campo dall'idea che tutta l'umanità derivi dalla famiglia di Noè. Gli altri, a motivo del diluvio, avevano paura ed erano dispiaciuti nello scendere in pianura. A loro rincresceva di scendere dalle altitudini in quel luogo, ma quelli, cioè la famiglia di Noè, li incoraggiavano a seguire il loro esempio. Quindi la famiglia di Noè dice dai scendiamo, quegli altri dicono ma siete scemi, cioè voglio dire siamo appena sfuggiti a un diluvio, stiamoci in un attimo, no, andiamo giù, e va bene, quindi mi immagino la scena, cioè voglio dire sarebbe bella da rappresentare in un film. La pianura nella quale inizialmente si insediarono si chiama Senar, che è come il Sinar che abbiamo letto prima, cioè la terra di Sumer. Dio, ovviamente qui siamo sempre scritto in greco il Theos, Dio indica sempre gli Elohim, aveva ordinato che col moltiplicarsi gli uomini occupassero con colonie altre regioni, cioè che si dividessero, che non stessero tutti assieme. E qualcuno ha capito perché. E adesso andiamo a vedere chi è questo qualcuno. Dopo che la popolazione giovane fiorì in grande numero, Dio nuovamente gli consigliò di fare delle colonie, ma non credevano loro che ogni loro bene derivasse dalla benevolenza, cioè non avevano una grande fiducia nella benevolenza di questi Elohim. Pensavano che la loro felicità derivasse invece dalla loro propria forza e non obbedirono. Anzi, alla violazione della volontà di Dio aggiunsero il sospetto che fosse per invidia che Dio li incitava a fare delle colonie,
affinché divisi fosse più agevole assoggettarli. Cioè avevano già capito, o comunque sospettato, che la divisione delle genti aveva uno scopo ben preciso. Li teniamo divisi, dicono gli Elohim, questi qui che noi abbiamo fabbricato, poi li abbiamo educati, gli abbiamo dato la civiltà, abbiamo parlato in altri video del fatto che gli abbiano insegnato a coltivare, eccetera, a produrre liquidi fermentati come il vino, la birra, eccetera, e quindi loro dicono no, noi cerchiamo di stare uniti perché non si fidavano, diciamo così, di questa finta benevolenza degli Elohim. Quello che li indusse quindi a non curarsi di queste indicazioni fu Nebrode, che nella Bibbia è conosciuto come Nimrod, nipote di Cam, figlio di Noè. Cioè quindi questo Nimrod era un nipote di Noè. E allora lui dice che loro avrebbero dovuto erigere una torre più alta intanto di quanto potessero salire le acque. E questo già ci fa capire quanto, per esempio, ho spiegato nei libri, come questo diluvio non fosse un diluvio universale che ha coperto tutta la terra e che ha coperto quindi anche i monti, perché capite che non si può costruire una torre che superi i 4.000 metri dei monti Zagros, avendo lì i monti Zagros, che bisogno c'è di costruire. Invece si riteneva che una torre di 30-40 metri fosse sufficiente per sfuggire ad un eventuale nuovo allagamento di quel territorio, perché appunto nei libri io avevo spiegato come da quel che si legge pare di capire che in realtà questo diluvio sia stato un allagamento ottenuto aprendo le cateratte di una diga di cui ho parlato ampiamente, le cateratte di una diga che è servita a appunto allagare tutto un territorio uccidendo tutti quelli che ci abitavano per i motivi che gli Elohim avevano stabilito e ovviamente però alcuni di questi abitanti di questo territorio si sono salvati salendo su queste alture. E quindi qui si dice che in sostanza già questa torre sarebbe stata sufficiente eventualmente per salvarli da una nuova alluvione provocata. E poi dice che questa torre vendicherebbe anche la strage fatta dei loro antenati. Anche la strage fatta. Ora ci viene in mente di chiederci, ma come fa una torre a vendicare una strage fatta di antenati attraverso una alluvione provocata? Che senso ha? Perché vendicare, cioè significa controbattere, cioè significa colpire coloro che hanno prodotto, in questo caso, una certa catastrofe che ha determinato probabilmente migliaia di morti. E questa cosa non piace a questo Nimrod ribelle e dice no, noi dobbiamo fare in modo, primo, di stare uniti, perché se ci dividono ci governano meglio. Secondo, dobbiamo farci un qualcosa che ci consente di stare uniti e che ci consente di difenderci da eventuali nuove aggressioni e che ci consente, magari se lo decidiamo, anche di vendicarci per quanto abbiamo subito. Ancora una cosa relativa a Nimrod, perché è interessante. E anche qui ve la leggo dai testi scritti dagli specialisti, in questo caso sono specialisti cattolici, che scrivono per specialisti cattolici, quindi tutti accademici, dove parlando di Nimrod si parla della difficoltà di stabilire il significato del suo nome. Dice che l'etimologia è molto incerta. Si è proposta la radice ebraica marad, che significa ribellarsi, ma a malapena si può pensare che Nimrod abbia origine ebraica. L'opinione più comune, filologicamente, sostiene che Nimrod è soltanto una deformazione di Ninurta, il signore babilonese della guerra. Ora Ninurta era uno degli Anunnaki, cioè il corrispettivo sumero-accadico degli Elohim, e quindi questo lo collocherebbe con il suo popolo all'interno delle lotte che gli Elohim si combattevano tra di loro per motivi di potere, per motivi territoriali. La Bibbia è piena di questi racconti, cioè la Bibbia ci racconta degli scontri tra i vari Elohim, per esempio tra Yahweh e Kamosh, tra Yahweh e Milcom, ci racconta anche di come alle volte Yahweh con Israele venisse sconfitto dagli altri Elohim, e quindi il fatto di identificare ipoteticamente Nimrod con Ninurta lo collocherebbe immediatamente come uno degli Elohim che si pone in contrasto con gli altri Elohim. E qui torniamo alla Bibbia dove si dice facciamoci un nome.
Cioè facciamoci un nome in modo da non essere dispersi sulla terra. Cosa vuol dire? Che un popolo che si chiama, siccome ci chiamiamo italiani, non possiamo mai più essere dispersi? Tantissimi personaggi nel corso della storia hanno utilizzato il divide et impera, eppure hanno diviso popoli che avevano un nome, anzi avevano una loro identità precisa. Quindi il farsi un nome non significa nulla, assolutamente nulla, e di certo non garantisce il fatto di non venire divisi e non essere dispersi. Non significa nulla. E il facciamoci un nome in ebraico è facciamoci uno Shem. Ora su questo Shem si discute da decenni. L'ebraico Shem deriva dal sumero Mu e il termine Shu-Mu o Sham o Shem sarebbero i termini semitici con cui si identifica o viene tradotto o veniva tradotto il termine sumero Mu. Mu veniva usato per descrivere delle pietre commemorative che mostravano divinità dentro strutture coniche e che siccome queste strutture coniche erano ciò per cui gli dei erano ricordati, il termine che le descriveva ha assunto un significato che rimanda al nome. Siccome queste strutture coniche con il Dio dentro venivano utilizzate per ricordare gli dei, nella evoluzione dei significati è arrivato ad assumere il significato di nome, cioè quel simulacro è il nome del Dio, è ciò che lo ricorda. E quindi questo è già interessante. Quindi facciamoci una cosa con la quale poi noi possiamo, diciamo, facciamoci una cosa che ci ricorda e che, come abbiamo detto, non è solo il nome, perché non sarebbe sufficiente. Per esempio, un lavoro, pensate, del 1875, pubblicato da John Prince, che è Materials for a Sumerian Lexicon, dove si dice che il glifo Mu, cioè ciò che permette di andare dentro qualcosa. Vi ho letto prima che in ebraico la cima della torre deve servire per stare dentro il cielo, c'è la bet, dentro, in, non per toccare il cielo. E sempre quindi questo glifo Mu, trasposto poi nel semitico Shem, indica qualcosa che punta o sale verso l'alto. Beh, curioso, no? Nel senso che se noi pensiamo, facciamoci un nome, abbiamo, come dire, tutta la storia piena di esempi di popoli che avevano un nome e che sono stati o divisi, dispersi, se non addirittura sterminati. Qui, nella lotta che si combatteva all'interno tra i vari gruppi degli Elohim, sembra proprio di pensare, facciamoci un qualcosa, come ho letto in Giuseppe Flavio, che non solo ci aiuti a sopravvivere, che non solo ci aiuti a controbattere eventuali altri attacchi, ma che ad esempio ci consenta anche di vendicare quanto già è stato fatto. Un popolo comandato da Nimrod, che quindi potrebbe essere una sorta di Elohim ribelle rispetto agli altri Elohim, che dice no, stiamo uniti, perché se facciamo come vogliono loro, se ci dividono, siamo perduti, stiamo uniti e costruiamoci un qualcosa che ci consenta intanto di stare uniti e quindi di combattere nei confronti degli altri Elohim, facciamoci un qualcosa che ci consenta di entrare nei cieli ed è questo che ci garantirà la nostra sopravvivenza. Poi sappiamo che gli altri Elohim vedono tutto questo, scendono e scendendo ovviamente invece hanno il sopravvento, probabilmente erano più potenti e in effetti riescono a bloccare sul nascere questo tentativo di costruire una città la cui torre doveva servire a entrare dentro i cieli. E qui mi è tornato in mente, ho avuto la stampa del 3 ottobre 2016, ma ne avevano parlato tutti i giornali, il ministro iracheno dei trasporti, Kazem Finjan, in un convegno internazionale, aveva detto, è pure un militare di alto grado, aveva detto in assoluta tranquillità che gli antichi Sumeri, vissuti nel suo paese 5.000 anni fa, avevano costruito aeroporti dai quali partivano per viaggi nello spazio e gli hanno dedicato, questo come Repubblica, il Corriere, eccetera,
una pagina intera e, ripeto, l'ha detto il ministro dei trasporti. Tra l'altro vi cito questa pagina anche se realizzo una sorta di piccolo conflitto di interessi, ma perché in questa pagina sono finito anch'io, cioè parla di Graham Hancock, di Zecharia Sitchin, e dice convinto appunto che una razza proveniente da altri mondi, quella degli Elohim, abbia colonizzato la Terra e questo Sitchin ha ora un successore in uno studioso italiano i cui libri hanno certo successo, Mauro Biglino, serio esperto di ebraico antico e collaboratore delle edizioni San Paolo. Biglino è convinto che la Bibbia non parli di Dio e che tutto quello che di religioso e spirituale attribuiamo a quel libro sia frutto di forzature nelle traduzioni. Beh, questo è abbastanza chiaro. Negli scritti della Sibilla, che sono uno scritto giudaico del secondo secolo a.C., si dice che Dio, siamo sempre lì, cioè gli altri Elohim, hanno mandato contro questa torre dei venti e per venti, lo sappiamo, ne ho parlato molte volte quando ho parlato del Ruach, cioè questo vento, cioè quindi questo mezzo che vola veloce nel cielo, e questi venti hanno distrutto sul nascere questa torre, quindi come dire si sono accorti che lì stava nascendo un qualcosa di molto pericoloso e quindi hanno deciso, giustamente dal loro punto di vista, di bloccarlo veramente sul nascere. Ora, tutto questo può essere un racconto di fantasia. Certo è che ha una sua coerenza che risulta essere di gran lunga maggiore rispetto alla coerenza di chi ci dice che questi, avendo a disposizione i monti Zagros che superavano abbondantemente i 3.000 o forse i 4.000 metri, ci mettono mesi a costruire una torricella di 40 o 50 metri per arroganza e per toccare il cielo che sarebbe stata la dimora di Dio. Scegliete voi quale delle due abbia maggiore coerenza. Ovviamente bisogna farlo con mente libera, perché è chiaro che se uno parte dal presupposto che dice no, certe cose non possono essere vere per principio, vabbè, niente, allora non sono vere per principio, non è un problema. Però insomma ci sono degli elementi tratti da vari testi antichi che ci fanno pensare che una certa storia avrebbe quantomeno una sua coerenza, soprattutto se inserita nel contesto di lotte tra gli Elohim di cui la Bibbia ci dà amplissima documentazione. Ciao!